Facciamo la pasta con le fave fresche. Sgraniamo le fave, un po' di olio in una pentola, aggiungi cipollina fresca tagliata e pancetta. Fiamma bassa e fai rosolare pochi minuti. Aggiungi le fave, aggiungi un mestolo di acqua calda e fai cuocere coperto circa 10 minuti. Alla fine sfuma con il vino bianco. Alza la fiamma e fai evaporare l'alcol. Aggiusta il sale, aggiungi la pasta e la fai cuocere con i tempi indicati sulla confezione aggiungendo acqua via via quando serve. Mescola spesso senza far attaccare. Pasta pronta! Alla fine aggiungo il pecorino. Buonissima!